Senza fretta, ma da subito a pressione. Eccolo qua, un sinistro avanti. Bello! Sì! Non devi essere secco con quel testo a parare, eh? Non puoi fare anche sicuro. Lavora e ragione. Lavora e ragione. Spingi, spingi, spingi. Spingi! Che! Lavora e ragione. Lavora e ragione. Lavora e ragione. Lavora e ragione. È chiaro? Lavora e ragione. Lavora e ragione. È chiaro? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.